Questo servizio è offerto da FDL Studio, soluzioni web per la tua azienda. Ha spento l'8ª candelina Castelman, la mascotte del Castelbeer, che anche quest'anno ha animato le serate di fine giugno nella campagna vicino a Castelguglielmo. Castelbeer è nata e continua ad esistere grazie all'entusiasmo dei giovani. Lo sforzo organizzativo per portare avanti una manifestazione così affermata e seguita è di anno in anno sempre più consistente, ma l'associazione Amici del Canal Bianco è sempre animata prima di tutto da un grande entusiasmo. Abbiamo costituito apposta questa associazione per far rientrare Castelbeer all'interno dei progetti dell'associazione che si occupa di salvaguardia ambientale, organizzazione di gare di pesca, gare di kayak, e diciamo che la manifestazione si configura come un evento di autofinanziamento per le attività dell'associazione. L'idea è sempre quella: offrire al pubblico una settimana di grande musica, che porta sullo stesso palco cover band di fama riconosciuta insieme a gruppi emergenti che fanno musica propria e che hanno comunque un nutrito seguito di fan. Tutto il gruppo organizzativo ci tiene molto alla qualità dei concerti e quindi andiamo a cercare anche durante l'inverno alcuni gruppi che magari non si vedono spesso in zona, quindi alcuni gruppi sono nomi noti che si trovano anche nei locali invernali che fanno live, però ci teniamo a inserire ogni anno 1 o 2 gruppi, 3. Quest'anno infatti siamo riusciti anche a portare, magari facendo meno di qualche incasso sicuro, alcuni gruppi che fanno musica propria, come gli Ocean Drive, che sono di cui un membro è di Castelguglielmo, ieri sera, giovedì, la prima sera, e i Kismet, che sono di Trecenta, un paese qua vicino, che hanno un buon seguito ma soprattutto fanno buona musica. E anche i gruppi cover che di solito si sentono negli altri locali, da noi fanno il repertorio, una piccola parte del repertorio che non prevede cover, quindi musica propria. Ci teniamo e speriamo negli anni prossimi di portare avanti questa filosofia, magari un connubio fra un po' di musica cover e un po' di musica un po' più originale, insomma, ecco. La manifestazione negli anni è cresciuta grazie anche alla collaborazione della Proloco e del comune di Castelguglielmo, del comune di Canda e della provincia di Rovigo. Anche quest'anno poi, per la 3ª volta, Castelbeer ha ospitato il Castel Vespa Raduno, nel corso del quale decine di mitiche e coloratissime vespe hanno colorato ed animato la location della festa con il loro inconfondibile fascino senza età.